È un evento sportivo particolare e unico, diciamo, nel suo genere, perché noi siamo abituati a conoscere le maratone, le corse magari di 10, di 5 chilometri, questo invece è un ultramarathon. Che durerà 24 ore. Si svolgerà il 15 e 16 aprile al Parco San Giuliano e vedrà la partecipazione di circa 500 atleti, per un totale di 21 squadre e provenienti da 10 paesi. Si parte alle 9 di mattina di sabato e si termina alle 9 di mattina della domenica. Sono gare un po' particolari, sono gare di resistenza, gare fisiche e poi soprattutto psicologiche, quindi insomma bisogna tenere duro e portare a casa la gara per 24 ore e stare sul circuito. Un circuito di 1382 metri, un anello filante e piatto interamente su asfalto senza curve secche, certificato FIDAL, riconosciuto a livello internazionale e nel quale si corre in senso antiorario. La staffetta si disputerà nello stesso circuito delle altre due gare. Ogni squadra potrà essere composta da un minimo di 2 a un massimo di 12 componenti. Per partecipare non è necessario essere affiliati a federazioni o società che promuovono o svolgono attività podistica, ma è indispensabile il certificato medico sportivo di idoneità agonistica. Una nicchia di atleti che sono degli specialisti fondamentalmente, però mano a mano stiamo introducendo questa cultura dell'ultradistanza, dell'endurance, che sta prendendo piede anche con atleti che sono alla loro prima esperienza di un certo tipo. 24 ore che ogni atleta può distribuire come vuole. Chi può corre per 24 ore, chi vuole durante la notte magari fa una pausa di mezz'ora per riposarsi, per dormire, o sta male, sta fermo un'ora, riprende dopo. La gara è quello che ognuno riesce a fare nell'arco di queste 24 ore. Il totale è il risultato chilometrico finale. La Kermesse, giunta alla terza edizione, è intitolata alla memoria della giovane ultramaratoneta veneziana Elisa Suman e oltre alla gara si potrà accedere al villaggio e prendere parte ai numerosi momenti conviviali del festival.